suggerendo, gridando: ma che fai lì? Ti piace pure il wifi tu? Io rispondo senza fiato: cerco solo di capire perché un cactus. Cappuccino assassino! Trippi troppa trippa. Boneca ambalabu. Pulimero trullicina. Il pritiletin in piscina. Scimpanzini bananini. Wow, wow, wow. Ballerina cappuccino. Oi, oi, oi. Bobito bandito. Trallallero, Tralala, porcogliere porcoa. Bombardiro Malavero crocodilo. Un crocodilo. fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Non crede in Allah